E ora la rubrica dedicata ai libri Billy. Buona domenica da Billy, una casa di accoglienza dei bambini ebrei per ricucire il filo della speranza dopo la tragedia della persecuzione nazista. Il romanzo storico di Titti Marrone. Perché nel dopoguerra Anna Freud decide di istituire una casa di accoglienza? Perché è necessario ricoverare, accogliere e curare i bambini ebrei che sono sopravvissuti alla Shoah. Alcuni di questi 25 bambini vengono dai lager, sono nati nei lager, altri vengono da nascondigli, soffitte, come fu il caso anche di Anna Frank, altri da orfanotrofi o anche da conventi dove furono ricoverati. E Anna Freud, insieme con Alice Goldberger, una straordinaria psicoterapeuta, organizza il ritorno alla vita e la fuoriuscita dal trauma di questi bambini. Questa casa quindi rappresenta una sorta di ponte verso la vita, riesce? In alcuni casi sì, in altri casi i traumi sono così profondi, le ferite dell'anima così nette, da procurare anche in seguito a questi bambini, la cui vita io racconto fino a quando saranno adulti, da procurare delle difficoltà irrimediabili nel loro impatto con la vita. Quando la salvezza viene dall'avversario politico, il romanzo che avrebbe voluto scrivere Leonardo Sciascia. È la storia che ha dell'incredibile che avrebbe voluto scrivere Leonardo Sciascia? Sì, è la storia che avrebbe voluto scrivere ma non è riuscito a farlo per la malattia. È la storia di Telesio Interlandi, ventriloquo di Mussolini, nonché direttore della difesa della razza e del Tevere, il quale viene salvato nel 1945 da un avvocato socialista e antifascista che non solo lo difende ma lo nasconde a casa propria per 8 mesi e mezzo. Tu hai potuto consultare le carte di Sciascia, ma perché un antifascista salva un potenziale carnefice? Beh, lo fa perché evidentemente il suo senso di giustizia prevalica quello che sono come l'atmosfera, la temperatura politica del momento. Quindi a quel punto rischia tanto per se stesso e per la propria famiglia e lo nasconde pur non avendo in cambio nulla per fare tutto ciò. Un eroe civile? Beh, secondo me sì, anche se ha vissuto tutta questa vicenda con un senso niente affatto eroico, con lo spirito di fare la cosa giusta e pazienza se questo comporta dei pericoli. La noia, i sogni di giovani che cercano una via verso la felicità. La noia è il deserto piatto e arido lasciato al protagonista dall'uniformità dei sogni, questa teoria dagli stesso elaborata, per cui i sogni della generazione millennial sono sempre più di diventare medico, avvocato, ingegnere, ma le possibilità e i posti sono sempre meno e dunque questi sogni sono costretti ad appiattirsi, a uniformarsi e questo genera da un lato la frustrazione in un certo tipo di persone che il nostro protagonista critica con arroganza, dall'altro nel protagonista stesso una vita vuota in cui la noia viene riempita da dei piccoli intermezzi culinari che tutto ciò che l'uniformità dei sogni concede. Fresco di stampa HP, con la raccolta delle introvabili storie di fantascienza di Guido Buzzelli, il geniale maestro del fumetto italiano, con la sua arte acuta, irriverente, plasma la fantascienza, facendola diventare lente di ingrandimento del reale. Vera chicca, le tavole inedite dell'ultima storia disegnata da Buzzelli, Zasafir. E tra poco, subito dopo il TG1, nuovo appuntamento con Domenica In, ci colleghiamo con Mara Venier. Buon pomeriggio, Mara. Eccomi, buon